pounding could begin. The gates at the upstream end of the diversion tunnels were closed on February 21st, 1967, and the lake began to rise behind the dam. It took just 1 month for the lake level to reach the spillway elevation, and on March 21st, the first water passed over the giant structure. But the big job at Mangler was fill. All told, the contractor would eventually place 145 million cubic yards of fill on the 3 dams. 2 shifts were now utilizing a fleet of 75 wagons of 100-ton capacity and 80 scrapers, each with a capacity of 40 cubic yards. Nell'ottobre del 1970, a poco più di 2 anni dall'inizio dei lavori, il completamento della diga Asperoni e del canale di deviazione rappresentò una delle prime pietre miliari. La prima fase era terminata e per procedere alla seconda fase era ora necessario deviare l'Indo, che si trovava all'inizio della sua stagione annuale di magra, trasferendolo dal suo letto normale in quello preparatogli nel canale di deviazione. La deviazione di un fiume è sempre uno spettacolo che attira le folle, e questo non fece eccezione. L'operazione fu condotta con calma e senza particolari incidenti, e l'acqua dell'Indo cominciò a defluire a valle attraverso le 28 paratoie della diga Asperoni. Ma c'erano altri cofferdams da costruire. A monte per impedire l'allagamento della zona di lavoro nella diga di seconda fase durante le piene dell'Indo. A valle per impedire all'acqua di risalire.
La prima fase è completata e inizia la seconda. Il progetto stava procedendo a pieno ritmo, con lavori in corso sul tratto più lungo della diga, in entrambe le due dighe ausiliarie, sugli sfioratori, in centrale e anche qui nelle gallerie.